C'era una volta un simpatico grillo viaggiatore, il grillo parlante. Questo era il suo nome. Vestiva sempre molto elegantemente e portava anche un grazioso cappellino. Villaggio. La finestra di una casetta che dava sulla via principale era ancora illuminata e il nostro amico si incuriosì. Qualcuno lavora a quest'ora della notte? Strano. Il grillo entrò silenziosamente nella casa, nella quale Geppetto, l'anziano e abile falegname del villaggio, stava portando degli ultimi ritocchi ad un burattino di legno. «Ecco fatto, piccolo mio!» esclamò. «Ah, come sarebbe bello se tu fossi vero, se tu fossi mio figlio. Bene, ti chiamerò...» Ti chiamerò... Pinocchio! E, soddisfatto del proprio lavoro, se ne andò a dormire. Anche il grillo si sistemò per la notte. Improvvisamente apparve nella stanza
la fata turchina. Il grillo, svegliatosi di soprassalto, non riusciva a credere ai propri occhi. Ciao Pinocchio, sono qui per esaudire il desiderio del buon Geppetto. Ti donerò la vita, disse a Pinocchio. La fata toccò Pinocchio con la bacchetta magica e subito il burattino si animò. Poi si rivolse al grillo e gli disse: ricorda, come ogni bambino deve avere una coscienza. Questo sarà compito tuo. Tu dovrai consigliarlo e guidarlo con saggezza. E immediatamente sparì. Caro Pinocchio, io sono il grillo che ti deve educare. La fatina mi ha detto che ti devo consigliare. Sai che gioia per Geppetto, farà un salto giù dal letto, non crederà ai propri occhi, esclamerà: sogno son desto. Preparerà un bel vestitino a pua rossi col cappellino. Pinocchio, adesso sì, sei proprio un bel bambino. Ma che bello un papà, ma che gioia un bambino. Attenzione, fermi un momentino. È pur sì una favoletta, ma sappiate che ci aspetta una ad una più di un'avventura. Sogno o son desto? Si chiese Geppetto a risveglio, vedendo che Pinocchio si muoveva. La fata turchina ha ascoltato le mie suppliche. Il mattino dopo Geppetto lo mandò a scuola. Mi raccomando Pinocchio, non ti fermare lungo la strada e vai sempre diritto fino a scuola. Pinocchio, camminando, pensava: Gedeone il gatto e Giacomino la volpe, due brutti ceffi, lo videro passare. Era un bambino e di legno. Ed è solo. Proprio quel che fa al caso nostro, pensarono. Dopo aver avvicinato Pinocchio, lo convinsero che era molto più divertente fare l'artista del circo che andare a scuola. Il grillo parlante tentò con ogni mezzo di dissuaderlo, ma non ci riuscì.
Giacomino. Son Giacomino. Invece io sono il gatto Gedeone. Vieni con noi. Ci divertiamo. Andiamo in giro e dal circo ti portiamo. Pinocchio non dà retta a questi due brutti ceffi. Geppetto a scuola t'ha mandato, non disubbidire. L'artista sai che bello, al circo potrai fare. Vedrai che bello affare, possiamo combinare. Orsù, andiamo orsù, a scuola niente più. Andiamo tutti e tre, perebè, perebè, perebè. Io faccio il trampoliere ed io l'equilibrista. Invece io sono già un grande artista. Su via fate largo, su via fate pista. Arriva il trio più bello che mai abbiate visto. Pinocchio, non andare, mi devi ascoltare. Il gatto e la volpe sono due da evitare. La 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 la. Pinocchio fu poi venduto dai due a Mangiafuoco, un famoso burattinaio. Quella stessa sera esordì sulle scene danzando con una graziosa burattina fatta di legno, come lui, ma che si muoveva soltanto per mezzo dei fili. Poi cantò una canzone, il pubblico era entusiasta. Pinocchio ottenne proprio un gran successo. Quella notte il burattino divenne triste, aveva nostalgia del babbo. Pinocchio pianse, sconsolato, e commosse a tal punto il burattinaio che questi finì per regalargli alcune monete d'oro e lo lasciò andare. La di da da la di la da la di ai la di da di la di da di da ta di ta di ta di ai la di da di la da la di la da ai da ai la da la di la da la da la di la da li la di la di la da la di da da la di la da la la ai la di la di la di da da ta di
ta ri ta dai da ri da ri ta ra ra ri ta dai da ra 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 ta ra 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 ri ta da ra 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 Lungo la strada incontrò ancora i due furfanti che si offrirono di accompagnarlo a casa per proteggerlo. Dal bosco gli fecero credere che si trattasse di un luogo magico. Se si seppellivano lì delle monete, dissero, queste si sarebbero moltiplicate per 1000. Seppellisci le tue monete e sarai ricco. Pinocchio scavò una piccola buca e vi mise dentro le monete. I tre poi si separarono e se ne andarono attraverso il bosco. Guarda un poco Gedeone, dimmi cosa Giacomino, laggiù sullo stradone sta arrivando il burattino, di sicuro un tranellino li possiamo combinare, su andiamogli incontro, non lasciamolo scappare, caro dolce Pinocchietto, dove vai solo soletto, vai a casa da Geppetto a portare questo sacchetto. Mangia fuoco, mi ha detto, tieni questo consoletto, son monete tutte d'oro, custodisci il tuo tesoro. Bimbo mio, sei fortunato, questo è un luogo incantato, seppellisci il sacchettino e vedrai che regalino. Se domani tu verrai, mille più ne troverai, se di non ti puoi fidare, abbiamo fatto un altro affare. Tardi, il grillo parlante da una siepe gli chiese, Pinocchio, dove sono le tue belle monete d'oro? Pinocchio rispose che gliele avevano rubate il gatto e la volpe. Retta, chi ne sa più di te, ti troverai sempre peggio. Pinocchio cominciò a piangere, sconsolato, e promise che da ora in poi si sarebbe sempre comportato bene. Il grillo parlante e Pinocchio si misero di nuovo in cammino verso casa.
ad un incrocio videro passare un carro con dentro molti bambini, come quelli presenti in quel sala, condotti da un amabile omino. «Andiamo nel paese dei balocchi!» gridavano. «Vieni con noi!» Pinocchio, senza pensarci un attimo, li seguì. E il buon Grillo, trafelato, gli andò dietro, borbottando. Su Pinocchio vieni con me, sul carretto posto ce n'è, il paese dei balocchi, vedrai che bello, e piovono i fiocchi, tra le conie gelati e filati, giostre e giochi sarete casati, orso bimbi cantate con me, vieni anche tu, quel peggio per te, su cavallino trota per noi, fai più fretta, in fretta che puoi, la vita così ci piace di più, vieni anche tu, vieni anche tu. Dai Grilletto, non fare così, questa volta è proprio un bel dì, guarda sono tutti felici e contenti, sei solo tu che ti lamenti, caro Pinocchio devi sapere che io non posso proprio tacere, borbotto di qua, borbotto perché, questa è una storia che chiara non è, su cavallino trota per noi, fai più fretta in fretta che puoi, la vita così ci piace di più, ecco il paese, il paese laggiù. Infine giunsero al paese dei balocchi. Sembrava un grande luna park. Ovunque c'erano giostre, caramelle, gelati. Pinocchio era molto felice! Dopo qualche giorno però, ad ogni bambino cominciarono a crescere le orecchie. Poi anche il pelo. Poco dopo pure i piedi dei bambini si tramutarono in zoccoli ed in breve tutti si tramutarono in tanti asinelli. Logico, visto che a nessuno di loro piaceva studiare.
direttore di un circo, quando li vide, li acquistò tutti per un suo spettacolo. Pinocchio fu così costretto a fare pirouette nel circo fin quando non si ruppe una gamba. Il suo padrone allora, visto che era ormai inservibile, lo gettò in mare. Attenzione, il caro Grilletto mi aveva detto, questa volta retta non gli ho dato e adesso sono inguaiato. Un asinello proprio coi fiocchi sono diventato, e dal circo a far pirouette sono finito. Poi una gamba mi son rotto, che dolore, che gran botto, ho urlato disperato, il direttore m'ha cacciato e di mare m'ha buttato, come sono disperato, vorrei tanto il mio papà, ma Geppetto dove sta? In acqua Pinocchio tornò burattino, ma le orecchie d'asino e la coda gli erano restate. Sulla spiaggia salì su una barchetta e si diresse verso il mare aperto. Ma all'improvviso una grossa balena l'inghiottì con tutta la barca. Disperò molto nello stomaco del mostro, ma poi si guardò attorno e scorse una lucina lontana, andò subito verso di lei. La gioia di Pinocchio fu immensa quando, arrivato in fondo, trovò Geppetto, inghiottito anche lui dalla balena. Dopo un lungo e caloroso abbraccio, decisero di risalire insieme lo stomaco del pesce. Sulla barca di Pinocchio! Caro papà Geppetto, d'ora in poi te lo prometto, sarò un bimbo buono, ubbidiente e diligente. Di me potrai fidarti, felice saprò farti, sarà meraviglioso, sarai di me orgoglioso. Posso via, caro Pinocchio, per stavolta chiudo un occhio. Certo in pena sono stato, ma su via t'ho perdonato. D'ora in poi per sempre insieme cavar possiamo le pene. Ma adesso a casa andiamo, vedrai ci divertiamo. Caro Pinocchio, caro papà, nessuno più ti separerà. Saremo la coppia più bella che c'è, tu per me ed io per te. E ci mettiamo pure il grilletto, così faremo un bel terzetto. E dal paese sai che festa, tutta la gente ci farà. E caro Pinocchio, caro papà, nessuno più ti separerà. Saremo la coppia più bella che c'è, tu per me ed io per te. E ci mettiamo pure il grilletto, così faremo un bel terzetto. E dal paese sai che festa, tutta la gente ci farà. Thank you.
tornato a casa. Pinocchio dovette sopportare gli sberleffi dei compagni per le sue orecchie d'asino e per la coda. Allora si pentì molto di essere stato tanto disobbediente e scapestrato e invocò l'aiuto della fata Turchina. La fata Turchina ascoltò la supplica. Perché ti sono cresciute le orecchie? Gli chiese. È stato a furia di studiare e di stare buono. Ma mentre parlava, il naso cominciò a crescergli a dismisura. Vedi, questo accade quando si dicono le bugie. Sappi che a tutti i bambini bugiardi e disobbedienti capita sempre qualche guaio. E ora dovrai tenerti quel buffo naso lungo. Pinocchio pianse, pentito, ma non ci fu nulla da fare. Qualche tempo dopo, tornando da scuola, incontrò Gedeone il gatto e Giacomino la volpe. I due volevano portarlo con loro a divertirsi. Non voglio più ascoltarvi e sappiate che non mi va più la vostra compagnia. Addio, Bischeri. Scusate, Bischeri è quando andiamo in Toscana, siamo in Lombardia. Addio, Fiulet. Meglio? Ce l'ho messo io, non c'era. Si vede. Pinocchio aveva finalmente imparato a seguire i consigli di suo padre, della fata Turchina e del grillo parlante. Come vedo che sei sinceramente pentito, ti perdono tutte le tue bugie e tutte le birichinate. Thank you.
I bambini cattivi che diventano buoni meritano un premio, disse la fata, e toccandolo con la bacchetta magica lo trasformò in un bambino vero in carne ed ossa. Sono un vero bambino! Sto sognando! Gridò di gioia Geppetto. No, è stata la fata turchina a trasformarmi! Il grillo parlante era davvero commosso. Sono sicuro che ora te la caverai da solo, senza più il mio aiuto. Siamo giunti alla fine di questa favoletta. Pinocchio è trasformato con un colpo di bacchetta. Per tutti i bimbi buoni c'è un premio che li aspetta, e a dir tante bugie il naso cresce in fretta. Pinocchio l'ha imparato ed è stato perdonato. Adesso è un bimbo buono, rispettoso ed educato. Che gioia per Geppetto, che grande commozione. Pinocchio ci ha insegnato a far nostra la lezione. Certo, Pinocchio è più di un guaio combinato, dal gatto e dalla volpe ingannato, venduto al circo e pure derubato, in asinello è stato trasformato. Vi ricordate il marrabuttato? Nella balena Geppetto ha ritrovato, e una volta a scuola ritornato, per le orecchie è stato pure canzonato. Oh, oh, oh! Certo, Pinocchio è più di un guaio combinato, ma è pentito di quello che è stato, e per questo in bimbo è trasformato dalla fatina che tutto ha perdonato. Ed alla fine sono tutti contenti, anche il grillo gli fa i complimenti, ed è la fine di questa storiella che a parole mio signori è tanto bella. Addio Pinocchio e buona fortuna!
un po' di... Vabbè, ma normale. Grazie, grazie. Maestro Andrea Bagnolo, grazie maestro, bravissimi. La fanfara di Milano. Grazie. L'autore di questa meravigliosa, stupenda opera, Pericle, maestro Pericle Odierna, che invito a venire qua sul palco. Eccolo. Invito anche a salire la manager del progetto, Rosalba Santoro.